Allora, queste qua sono cose proprio calde, fresche, come dir si voglia. La legge di stabilità 2016 sono state messe a disposizione dal Ministero dell'Economia e delle Finanze le schede di sintesi dei principali aspetti fiscali innovativi di questa legge di stabilità, che riguardano tante cosette, ci sono tante voci interessanti, eccetera, però sono veramente molte. Per conoscerle bisogna anche stare attenti. Non sono state pubblicizzate sufficientemente, per cui non tutti ne sono a conoscenza, oppure comunque bisogna essere un commercialista che studia e si perde le notti, fa notti insonni. Ma che cosa ne, quello che ha potuto studiare lei, che cosa ne emerge? Adesso la legge di stabilità, se vi dico quanti articoli ha, potremmo stare qua una settimana. Hanno fatto, sotto l'aspetto fiscale intendo adesso, hanno fatto delle modifiche e hanno prorogato delle agevolazioni fiscali, per esempio sulla detrazione 55-65% sulla casa, delle manutenzioni e ristrutturazioni e quelle energetiche, eccetera, eccetera. E ne hanno fatte anche molte altre. Adesso io ve ne dico alcune perché sennò qui effettivamente no, sono quelle più un po' più importanti. Io intanto parlo dell'edilizia, tra l'altro per quanto riguarda l'acquisto degli immobili residenziali. Adesso addirittura le giovani coppie possono anche avere uno sconto del 50% dell'IVA che si paga. E inoltre hanno fatto il leasing, infatti il leasing sul residenziale invece che il mutuo, no? Invece del mutuo, per cui potrebbe essere interessante anche il leasing, magari nel costruendo anche l'unità immobiliare. Questo potrebbe essere interessante, con i tassi logicamente adeguati e con le agevolazioni di prima casa, per cui anche le società di leasing potrebbe essere uno sviluppo per queste strutture finanziarie e potrebbe essere anche una cosa molto intelligente, per cui hanno ridotto sull'acquisto Certo, è un messaggio, quali sono i parametri per scegliere una banca sicura? Gli rispondo, l'ho detto prima, non solo il Chat One, ma anche per la solvibilità della banca, ma anche le sofferenze bancarie che hanno e la leva finanziaria che fanno. Sofferenze bancarie e leva finanziaria. Boh, e ritornando a noi, sulle parti del mercato immobiliare hanno fatto delle agevolazioni sull'acquisto. Perfetto. Rileva secondo lei? Poi però quando tu compri una casa ti tassano all'inverosimile, soprattutto se magari compri la seconda. Sulla prima hanno tolto l'IMU, ok? E per cui abbiamo solo le imposte, l'IMU viene applicata sulle seconde case o su quello che è strumentale, eccetera, eccetera. Poi per quanto riguarda la legge stabilità hanno prorogato legge manutenzioni ordinarie e straordinarie e di qualificazione energetica, hanno introdotto alcune nuove spese di detraibilità fiscale che sono gli asili, mi pare gli asili, altre cose che adesso non ho sotto mano perché ce ne sono talmente tante, abbiamo fatto la lista l'altro giorno in studio e sono venute fuori 20 pagine di... Addirittura? Sì, 15 pagine di proroghe, poi logicamente dettagliate un po', poi tutti i documenti che servono, per cui atti di mutuo, atti di compravendita. Perché esatto, servono ex novo anche dei documenti... Sì, cioè bisogna controllarli e metterli nella dichiarazione perché può essere che dopo noi facciamo errori. C'è la possibilità di scaricarsi l'interesse del mutuo, per le giovani coppie, cioè sotto i 35 anni, c'è una maggiorazione, e, insomma, per cui hanno fatto qualcosa, hanno fatto per le aziende, stavo leggendo perché mi sono interrotto, sì. Hanno fatto, visto che mi interrompo, quanto importante è un consulente finanziario? Moltissimo. Perché noi non possiamo sapere, io non posso sapere quello che fa un consulente finanziario come magari lui non sa fare il commercialista, come non sa fare l'avvocato. Per cui la professione del consulente finanziario in questo momento è veramente fondamentale, perché lui deve analizzare i mercati, lui ha le conoscenze che gli arrivano dai mercati, perché logicamente chi lavora in queste strutture non è che va là, si siede dietro una scrivania e guarda cosa rendono quello che ha investito, ma comunque ha i flussi di ritorno di un sistema finanziario mondiale, voglio dire, Reuters, eccetera, eccetera. Per cui sì, è fondamentale. E quanto è importante, chiedo questo invece, un consulente commercialista? Ecco, ormai il commercialista deve essere onesto, è entrato nella vita quotidiana di tutti. Perché tutto quello che lei sta raccontando, che ci sono tante voci, tanti aspetti, poi ci sono alcuni che riguardano le imprese, ne ha parlato anche con Fapi, ha comunicato la CGIA di Mestre, ha fatto le sue dichiarazioni, il 140% dell'ammortamento, queste cose qua, insomma, esatto, però a questo punto, siccome è impossibile saperle tutte, poi ogni volta ne emergono di nuove. Ma tutte magari non le sappiamo neanche noi, perché la verità è che sono talmente tante. Ecco, che certe volte sfuggono anche a noi, è brutto a dirsi, però bisogna essere anche onesti con se stessi e con gli altri. Sono tantissime
Noi in Italia abbiamo una confusione di leggi, normative, leggine, modifiche, leggi di stabilità e poi c'è la mille proroghe, la proroga, cioè diventiamo decreti che non sono ancora stati attuati, che sono lì, decreti leggi fermi. Cioè, ci muoviamo in Italia veramente, se non c'è un riassetto del testo unico sui redditi, del TUIR, e fatto in maniera più sintetica e chiara, diventiamo matti, perché poi ci sono le circolari di agenzia delle entrate che ci dicono una cosa, ma le circolari di agenzia delle entrate non mica imperative, È la legge che è imperativa, il decreto, ma non la circolare dell'agenzia delle entrate, per tutto rispetto, che magari gran parte sono corrette, non voglio dire questo, però cioè capite bene che facciamo difficoltà a lavorare in questo, e poi ci mettono adempimenti continui e nuovi. Esatto, quanta responsabilità c'è anche in capo al commercialista? La domanda è, ma questa benedetta MPS sicura o a rischio? Io non sono all'interno, ma le voci del mercato che venga riacquistata un'altra volta da Santander, così fanno il business 2 volte. È sicura, non è tra le banche più sicure, mettiamola così. Infatti i dati che dicevo prima, il CET1, sofferenze e leva, non è tra le migliori. Detto questo, no, ma ci sono i dati pubblicati, sì, non voglio, sono cose ufficiali, certo. Però con questo devo dire che la MPS ultimamente si sta muovendo nel territorio, che fino a poco tempo fa era completamente bloccata. Per cui spero che sia un segnale. Ha molte sofferenze, questo sì, è una delle banche che ha molte sofferenze. Infatti, quindi è un po' rischiosa, vabbè. Dicevo appunto questo, ma a questo punto anche la responsabilità in capo. No, la responsabilità commercialista assolutamente noi le abbiamo tutte, sia civile che penale, e logicamente il penale è un po' più difficile, però tendono sempre più queste norme tributarie a colpire il professionista o con la confisca dell'equivalente, per cui dei beni per equivalente del danno, o anche quando uno fa il revisore addirittura sul mandato che ha, se ci sono delle sanzioni o delle cartelle esattoriali eccetera, fino alla corresponsione all'importo del suo compenso può essergli preso, cioè c'è la confisca. Cioè noi ci stanno mettendo sempre in una situazione. Dovete avere un'assicurazione. L'assicurazione assolutamente ce l'abbiamo, ma poi sa mica tutte le assicurazioni sappiamo benissimo, possono rispondere, ma c'è una franchigia e avanti Savoia. Cioè la verità è che molta gente a questo punto si sta stancando e dico faccio un SRL e faccio lo stesso uguale, e così non va bene. Poi vogliono liberalizzare. E invece qui non so se stiamo liberalizzando, stiamo invece addossando, adesso io parlo della mia categoria, a una categoria un ingente quantitativo di adempimenti da fare, che il cliente, noi dobbiamo scaricarlo anche, certe volte ci litiga con il cliente, ma anche questo, ha pienamente ragione, io non posso dargli torto a un cliente, perché ha ragione, se ogni 2 minuti ne mettono una di nuova da fare, chiaro che il mio tempo, il tempo anche delle collaboratrici eccetera, dobbiamo comunque qualcuno scaricarlo, perché sennò andiamo in negativo, io col bilancio, ma allora dico, assumetemi allo Stato, al Ministero del Tesoro o delle Finanze, ci assumete noi commercialisti come fanno in Svizzera e ci pagate come i medici di famiglia, abbiamo 100 clienti, mi pagate, fine, in base alla proporzione e all'entità, qua non è possibile però perché dobbiamo scaricare a qualcuno anche noi il nostro lavoro. No, perché poi parlando sempre di questioni di importanza di un consulente in un ambito anziché in un altro, un po' come avere il buon avvocato, il buon commercialista, il buon medico, chiaro. I 730 precompilati presentano delle situazioni da verificare molto attentamente e ci sono stati pochissimi quelli che andavano bene. No? Ecco, l'ha già anticipato, è vero, perché tutti i dati che sono stati fatti confluire in questo cervellone, la verità è che poi l'anno scorso, adesso non so quest'anno se magari è migliorato, l'anno scorso molti di questi precompilati non erano corretti, o perché mancava l'assicurazione, o perché mancava il figlio a carico, per cui sono cose che non si possono fare, poi vengono da noi, dobbiamo controllare 2 volte e gli dico adesso dovrei prendere i soldi doppi. Paradossalmente, cercate di capire, Per cui, guardate, o lo fanno bene, ma non so se siano in grado, poi non so se quest'anno sia migliorata l'aspetto del supporto informatico. No, si preannuncia comunque sempre problematica. Ma problematiche ce ne sono, bisogna sempre ricontrollare tutto. Allora a questo punto che funzione abbiamo noi? Oppure gli modelli unici devono fare l'agenzia di entrate, sì, ho capito io, però ragazzi. Quello che è l'agenzia di entrate, un dipendente pubblico, per tutto il rispetto che io ho, non è un professionista che ti fa interesse tuo, magari inserire una spesa piuttosto che un'altra. La verità è che questo lavoro sta diventando molto complesso, ma proprio anche per quanti adempimenti e normative che ci sono, dovrebbero semplificare. Questo sarebbe un risparmio di denaro, di costi e di parcellazione ai clienti.
Invece cominciamo, per esempio, l'ultimo, hanno fatto le CIU, le certificazioni uniche, dobbiamo fare un invio telematico di tutte le certificazioni, no? Dove sono ritenute a conto, o dipendenti o liberi professionisti. Poi a settembre dobbiamo fare anche il 770, che è sempre la certificazione di tenute. Dico, ma scusatemi, ne facciamo uno? No, perché se no, spero che l'anno prossimo uno dei due adempimenti si confluisca nell'altro. Terrificante, È benissimo. terrificante. Allora, grazie di essere stato qui con noi, Riccardo Bortolamila. Riavremo in trasmissione poi per affrontare altri temi, perché abbiamo visto che ci sono delle figure cardine, tra cui sempre più anche quella dei commercialisti, diventano indispensabili, perché ci sono tante dinamiche che non si spiegano senza la comprensione di altri aspetti. Purtroppo sì. E di cui questo è rilevantissimo nel nostro paese. Grazie ancora di essere stato qui con noi, grazie a voi di averci seguito e noi ci vediamo come sempre domani.